Ma tu com'è grosso, fai il video, fai il video Oh di che è pericoloso Ma che cazzo è di che? Oh riprendimi, come va? La prima volta che speriamo Stai mettendo le uova raga Raga lasciatelo Stai mettendo le uova capito? Lascialo, lascialo Ragazzi lo spero nel mua Ma nel campo da beach volley Nel campo di beach volley Che ha giusto giusto, qua a mettere l'uovo Ma ragazzi è bellissima Ma come ha fatto ad arrivare qua Giuseppe? Mi ha fatto un po' di fuoco Dall'acqua La cosa strana è che non vedo strisce